Alta tensione in Medio Oriente è ormai scontro diretto tra Israele e Iran. La forza Al-Quds di Teheran lancia 20 razzi verso postazioni israeliane sulle alture del Golan. L'esercito israeliano risponde con il maggior attacco aereo degli ultimi anni. Giacomo Segantini. Le luci dei missili si incrociano nel cielo notturno, scosso dai boati. Qualche ora prima gli abitanti delle alture del Golan erano corsi nei rifugi. 20 razzi sparati dalle guardie rivoluzionarie iraniane al di là del confine con la Siria. Missili andati a vuoto o intercettati dal sistema di difesa, assicura Israele, senza danni a cose o persone. La rappresaglia dello Stato ebraico non si è fatta attendere, raid aerei in larga scala per mettere in ginocchio le infrastrutture del regime degli Ayatollah, alleato di Bashar al-Assad. Depositi di armi all'aeroporto di Damasco, siti logistici, centri di intelligence, decine gli obiettivi colpiti per i militari israeliani, sarebbero almeno 23 i morti. L'Iran ha oltrepassato la linea rossa, dichiara in un messaggio video il premier Netanyahu. La nostra risposta è stata anche un messaggio chiaro ad Assad: reagiremo a qualsiasi provocazione. La Russia, dal canto suo, si limita a precisare che la metà dei 70 missili sparati sono stati intercettati dalla difesa siriana. Se non è scoppiata la terza guerra mondiale, è solo grazie alla saggezza di Mosca, ha dichiarato Assad a un giornale greco, alla luce dei tanti fronti aperti nel paese. Stamattina, sul Golan occupato da Israele nel 67, grandi movimenti di mezzi e uomini. Dopo l'uscita degli Stati Uniti dall'accordo sul nucleare, la tensione si è trasformata, almeno per una notte, in confronto militare diretto.